Musica Voglio fare un attimo un conto di quanti cristalli ci mancano Allora, ci mancano 4 blu scuri, 5 rossi, 4 gialli, 5 viola e 3 di quelli verdi Ci mancano 7 livelli In teoria ci mancano 7 livelli, ma contando che in alcuni livelli possiamo comprare altri cristalli Dai 5 ai 7 livelli, secondo me ci mancano Ah, con l'albe è arrivato un nuovo giorno pieno di possibilità Pieno di pericoli in una terra sconosciuta Ebbè A meno che non ne abbia perso qualcuno, ma non mi sembra Certo, però alla fine ci ha riportato dalla nostra famiglia Anche se allora eravamo davvero nei guai Ma insieme potevamo superare ogni difficoltà Siete, volevi dire divisi? Beh sì, divisamente insieme Vabbè, ognuno c'ha la sua side story Livello di volo? No, ti prego I livelli di volo no, ti prego, per favore No, la verità è che proprio non ci sta muovendo Gli hai proprio spezzato la spina dorsale, mi sa Alle passere se proprio Zitto, va bene così No dai, i livelli di volo io li odio Ah, ma è su e giù allora Cerbottane, sganciare la frutta Quindi spara e lancia le bombe Attenzione! Nemici a ore 12 Ah, ma... Ok Questo? Ah, oddio Ma che... Ma che figata è? Oddio, pensavo molto peggio E non è nulla di strano E pieno di giochi del genere Però cazzo Che figata Ma in realtà non capisco Ah, ok Preferivo l'altra Questo? Oh Eh, ma va Allora, questo è utile perché ci permette Ah, ma sono a tempo Allora Allora Prendiamo questo che è meglio Sai cosa mi sembra? Sembra di giocare quasi a... A Cuphead Oh, cavolo È ora di schiacciare un po' Ma abbiamo portato lo schiacciamoschetto? A parte che sono avi, ma comunque Al massimo vespe Arriva il secondo round! Ok, qua Con le vespe allora sì, è meglio Avere avanti e dietro i colpi Ma... Invece i cristalli Ok, finito di nuovo Il potenziamento Ok, zona stretta Quelle piante rispondono al fuoco Ma qui ce l'hanno tutti con noi Sì Tocchia la testa Fa caldo qui oppure è quella lava rovente Un cielo sta cadendo Credo che questi siano missili a ricerca Dammi il cristallo Guarda, va bene essere stato colpito Piuttosto di perdere il cristallo Pensiamo a qualcosa di freddo Merda Questo non l'avevo proprio visto Mmm, qua è difficilotta Cristallo Grazie Preso Perfetto Altro e ultimo cristallo Mio Ora tanto per cambiare Ancora lava Pensavo altri nemici io Oh, grazie della cura Io continuo a spammare colpi Non si sa mai Aia Allora, se non ci sono altri livelli lunghi E sono tutti così prossimi Mi sa che sì Mi sa che sì, ripeto Ci mancheranno massimo sette livelli Se ci sarà qualche altro livello lungo Forse, forse Ce ne mancheranno cinque Forse Forse anche di meno Forse di più Non lo so Questo? Ah, ok Ui, calmo Oh, ma bella sta parte Onesto Non mi aspettavo anche lo shooter così Cavolo Chiedo di sorprese sto gioco A parte che, vabbè I cristalli ce li hanno proprio regalati A un certo punto I cristalli dentro la caverna Ce li hanno proprio Regalatissimi tutti Ecco qua Aspettiamo un attimo Con lo champagne Ma cosa ne sai tu Dello champagne? Che fra questo e lo scorso livello Abbiamo preso un sacco di soldi Non montatevi la testa Nel caso ci servisse Per comprare i cristalli Mi sa che Vediamo Quindi adesso ci mancano Solamente L'ultima fila Di tutti quanti L'ultima fila L'ultima fila L'ultima fila L'ultima fila